Ora se posso mi piglierei un momento. Ma per dirvi un mio piccolo tormento, ma roba di poco. Non sarò melenso, non faccio neanche lo sguardo troppo intenso. È che vorrei parlarvi di una cosa mia. Lo farò in rima, tipo una poesia. Meglio, un poemetto, breve, ma incidente. E che dovrei parlarvi di un mio amico assente. In questo tempo di distanziamenti tra i familiari stretti, di congiunti, sapete chi mi manca veramente? Il pubblico, le facce della gente. Perché mi mancano quelle teste sparpagliate laggiù in platea, sulle gradinate, che dentro al buio le intuisci appena, mentre te guardano e stai sulla scena. Teste rotonde, un po' appuntite, a triangolo, più quadrate. Teste pelate o dai lunghe chiome, gente di cui poi alla fine sai manca il nome. Eppure anche se solo per due ore tra quella gente, te che sei l'attore, scatta l'inciucio, un'intesa, una malizia. A me addirittura mi piacerebbe chiamarla un'amicizia, perché l'attore recita, babbula, emoziona, è un po' se stesso, un po' un'altra persona. Commuove, avvince, suscita sollazzo, ma senza il pubblico l'attore non è un cazzo, hai capito? Ma manca il pubblico, quei suoi rumori, quelle risate, quei sospiri, le voci allegre, un po' commosse, perfino il maledetto con la tosse. Lo ribadisco, è un rapporto strano. Alla fine sono due sconosciuti che si danno la mano, noi sulla scena e voi sulle poltrone, come un abbraccio, pieno d'emozione. Però senza voi altri seduti lì in platea, è che stare sul palco è come stare in apnea. Senza voi altri, senza quel rumore, non c'è più senso manco per l'attore. Io concludo sto poemetto semiserio, ma ribadisco forte il desiderio di rivedervi presto qui davanti. Gli sguardi attenti e gli occhi luccicanti. Ti aspetto presto, amico spettatore, per ritornare ad essere un attore. Eccoci qua. Siamo venuti a vedere lo strano effetto che fa la nostra faccia e i vostri occhi. E quanta gente ci sta, e se stasera si alza una lira per questa voce che dovrebbe arrivare fino all'ultima fila, oltre al buio che c'è e al silenzio che lentamente si fa e alla luce che taglia il mio viso, e improvvisamente eccoci qua. Siamo il padre e la figlia, arrivati fin qua. Siamo una grande famiglia, abbiamo lasciato soltanto un momento la nostra vita di là. Il camerino già vecchio, tra un lavandino ed il secchio, tra un manifesto e lo specchio. Tra un manifesto e lo specchio.